Di che reggimento siete, fratelli? Parola tremante nella notte, foglia appena nata. Nell'aria spasimante, involontaria rivolta dell'uomo presente alla sua fragilità. Come questa pietra del San Michele, così fredda, così dura, così prosciugata, così refrattaria, così totalmente disanimata. Come questa pietra è il mio pianto che non si vede. La morte si sconta vivendo. D'improvviso è alto sulle macerie il limpido stupore dell'immensità. E l'uomo, curvato sull'acqua, sorpresa dal sole, si rinviene un'ombra, cullata e piano franta. Assisto la notte violentata. L'aria è crivellata come una trina dalle schioppettate degli uomini ritratti nelle trincee come le lumache nel loro guscio. Mi pare che un affannato nugolo di scalpellini batta il lastricato di pietra di lava delle mie strade ed io l'ascolti. Non vedendo, in dormiveglia. In agguato, in queste budella di macerie, ore e ore, ho strascicato la mia carcassa usata dal fango come una suola o come un seme di spinalba. Ungaretti, uomo di pena, ti basta un'illusione per farti coraggio. Un riflettore di là mette un mare nella nebbia. Un'intera nottata buttato vicino a un compagno, massacrato con la sua bocca digrignata volta al plenilunio, con la congestione delle sue mani penetrata nel mio silenzio. Ho scritto lettere piene d'amore. Non sono mai stato tanto attaccato alla vita. Di queste case non è rimasto che qualche brandello di muro. Di tanti che mi corrispondevano non è rimasto neppure tanto. Ma nel cuore nessuna croce manca,
è il mio cuore il paese più straziato. Si sta come d'autunno sugli alberi, le foglie.